Sì, non è vero, non è vero. Sì, non è vero. Sì, non è vero. Sì, non è vero. Sì. Non è vero. Sì, non è vero. Sì, non è vero. Non è vero. Sì, non è vero. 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 D'accordo. Non è vero. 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 che diavolo sta facendo? piuttosto rischioso direi. non è vero. vecchia. perché ero? come bene. sono morta. non è vero. ci veme in meta. Viva via, ora! Un vero atleta! All'opera! Non dovresti stare qui, va, scendi, subito! Per quindici notti una compagnia di mercenari stazionerà nei campi. Scendi tu, bastardo! Scendi o ti ammazzo! Nessuna fietà! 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 Impressionante! Meglio che stia alla larga dalle guardie, però! Cercate di tenerli occupati! Venone! Ah! Aspettate che mi meta le mani addosso! No, no, no. No, no, no. No, no, no. Fateci vedere i vostri trucchi, signore. Intesi. No, no, no. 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 No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Vole che la cittadinanza sappia che i suoi prezzi sono imbattibili, come la fresquenza della sua mente! Sono con te, Rossello! Eccolo! Prendiamolo! Andateve! Andate a voi! Attenzione! Per quindici notti una compagnia di mercenari stazionerà nei campi a nord-ovest della città! Udite, udite! Sono il santo va a stare e fare di voi in linea della città! Eccanate la sua propria, pericolate le persone con la qualità della... Attenzione! Per quindici notti una compagnia di mercenari stazionerà nei campi a nord-ovest della città! Tieni! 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 Attenzione! Tieni! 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 Sì. Sì. Sì.